Noi abbiamo ricevuto la richiesta di adesione ad un bando emanato dall'ASL, alla quale noi abbiamo comunque condiviso quelli che erano il numero di camere che potevamo mettere a disposizione, i servizi alberghieri inclusi e la quotazione. Di fatto tutto si ferma lì, perché noi non abbiamo ricevuto alcuna conferma e né tantomeno è stato siglato alcun accordo. Gabriele Iosefini ha appreso dalla stampa la notizia dell'inserimento dell'albergo che dirige nella lista dei Covid Hotel che la Regione Veneto si dice pronta ad attivare. La Casa del Pellegrino in pieno centro a Padova, proprio di fianco alla Basilica del Santo, è una delle 3 strutture scelte per la provincia di Padova. Ci sono anche l'Hotel Augustus di Montegrotto e il Point Hotel di Conselve. Conosciuto e frequentato soprattutto dai fedeli del Santo che arrivano qui da tutta Italia e anche dall'estero, Casa del Pellegrino dispone di oltre 300 camere di un servizio di ristorazione. Per noi è un passo comunque importante perché come struttura alberghiera è una struttura che nella sua totalità con quasi 300 posti letto ha un'operatività molto importante, quindi questo permetterebbe di aiutare l'azienda a superare questo momento e da un lato, dall'altro lato garantire anche alle famiglie dei miei collaboratori una sostenibilità economica che in questo momento non è sempre scontata. Il 2020 è stato un anno difficile, anche a giugno, mese antoniano, non si sono registrate molte presenze e questa opportunità per la Casa del Pellegrino si sposa anche con la vocazione della struttura nata 70 anni fa. Casa del Pellegrino nasce come struttura alberghiera per fornire un'opportunità di soggiorno. Nel tempo Casa del Pellegrino è stata orfanotrofio, è stata studentato e ci sta che si apra alle necessità del territorio. Ora il direttore attende di essere contattato dall'USL Euganea e dalla Regione per recepire i protocolli di sicurezza sanitaria da attivare. Un piano per la gestione degli eventuali ospiti positivi al Covid però c'è già. Abbiamo la fortuna di essere comunque una struttura molto grande, quindi abbiamo 2 plessi distinti. L'idea, cioè il nostro progetto è quello di dedicare un plesso in toto all'ospitalità di questi ospiti particolari, mentre dedicare il secondo plesso e tutta l'area ristorativa, quindi aperta al pubblico, per quanto riguarda invece i turisti regolari, ecco.